No, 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 così ci muoio fra, così non va bene, ci muoio Non vedo il cazzo, il cazzino, il cazzino, non vedo nulla Devo fermare indietro C'è ancora qualcuno vivo? Ah! Vabbè Si va, dunque Orca troia Minculato quello Ti devi essere attenti Va dentro, va C'è un cazzo qua dentro Ma qua dietro ha quattro granate, va Questa è un paesello qui Devastato dalla guerra Oh, finalmente Ma dai, una simzone qua dentro è spettacolare Direi di prendere il fucile Cioè in cirillico Questo è il 300 lì, simbolo Dio caro, gli ho spavuto tre colpi Il terzo giustamente è stato in centro Ma li stavano per me Ho delle figure nei panini Boh, ci dovrebbe stare sforcini qui Eccolo lì, si ragazzi, è questo qua Tra l'altro questo non ha più munizioni, fammi un po' riprendere Ok Ok Finalmente ce l'ho fatta capire la strada giusta Già immagino qui le orde di zombie che verranno Se mi avete visto qualcosa Un cazzo Ok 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 No, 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 no Mettiti in sicurezza Mettiti in sicurezza Mettiti in sicurezza, metti in sicurezza la stazione Perchè? E dove vanno? Sono io qui, assassini Dove va quello? Ma devo rientrare, sapete? Perchè i zombie Stanno dentro Perchè un po' di bordello Ormai non vi lo permetto E io Ho buggato Un cazzo ci sei anche più che non ce l'ho visto Mi sento in sicurezza a sto cazzo di posto E tra l'altro Se la stazione è così in mezzo al mare non l'avevo mai vista Tra l'altro c'è una diga lì Non c'è quello che cazzo Ho buggato Ma cazzo Ho buggato Ci sono morti tutti Ma che cazzo è? Non c'è No Trotto tardi Adesso è stato praticamente in un tiro Io mi ritiro dentro Ok Deve nemmeno sapere i rangi ragazzi No È stato di merda tra l'altro quella Questa è un po' meglio l'ho piazzata Ok Diciamo che ci preoccupiamo Adesso sono qui Beh lui non arriva nessuno meglio No Tu non vuoi arrivere proprio adesso Palacca puttana Non mi è sempre meno opportuno Ci muoio Questa cazzata Dunque Maio Lezzo Che cazzo attivo Ah Ciccola Ti va a fanculo Prendetevi sta granata E andate bene A fare tutto il genere Io di qui Ai dio Cazzo sto già qui Ahio Via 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 C'è tutta va Dai non vedo nulla così però No Adesso non riesco a prendere un ragazzo Sono la mia di merda oggi E' arrivato giù Oh Oh Io ho tracheizzati Scusi all'ultimo Obiettivo completato Ringraziando Dio Raggiungi la radio un'altra volta Dove è la radio? Ah no qua su Si fermava anche la musichetta Non ho capito un cazzo Ho avuto poco Ah è finita così? Praticamente da quello che ho capito Col poco che dobbiamo andare a liberare una zona Che è infessata da zombie giustamente E niente E' stato Non male sta missione dai Bele Grazie a tutti Grazie a tutti